ci ho messo dieci anni ma ho fatto una monna lisa ci ho messo dieci anni ma ho fatto una monna lisa ci piace? ti piace questo cavallino? piccolo te lo compra papà? eccolo qui, digli a Piotro se te lo regala un po' che me lo regali? digli me lo regali? ok